era prevedibile, il nuovo sindaco di Favara sarà eletto al secondo turno. Al ballottaggio del prossimo 19 giugno andranno Anna Alba del Movimento 5 Stelle e Gabriella Bruccoleri della coalizione Favara nell'anima, sostenuta dalle liste PD, Favara Popolare e Uniti per Favara. La prima ottiene 4.003 preferenze, la seconda 3.491. Secondo quanto emerso dalle urne, la classifica dei candidati sindaco della città di Favara continua con il candidato Antonio Palumbo di Favara per i Beni Comuni, che ha ottenuto 2.886 voti. Subito dietro il candidato Gaetano Airò, sostenuto dalle liste Favara Domani, insieme a Gaetano Airò sindaco, e Favara Riparte, con 2.792 voti. Quinta posizione per Angelo Messinese, candidato sindaco della lista PDR Sicilia Futura, con 2.529 preferenze. Sesto Gerlando Nobile, candidato di Noi Amiamo Favara, con 1.228 voti. Chiude il candidato di Rivoluzione Cristiana Antonio Valenti, che invece ha ottenuto 558 voti. I dati elettorali sono ancora in attesa dell'ufficializzazione. In mattinata al comune di Favara si è insediato il presidente dell'ufficio elettorale centrale, il dottor Vincenzo Ricotta, che su nomina del Tribunale di Agrigento avrà il compito di vagliare i verbali redatti dai presidenti delle 35 sezioni elettorali della città di Favara. Al dottor Ricotta quindi spetterà il compito di valutare la regolarità delle operazioni di voto e successivamente ufficializzare i dati emersi negli scrutini. Oggi si procederà con il controllo dei voti tributati ai sindaci, domani invece si passerà a quelli per il Consiglio Comunale.